Buon pomeriggio ragazzi, ben ritrovati, io sono Lord Perso e continuiamo pestando l'acceleratore per questa campagna che deve assolutamente essere quasi una blitzkrieg, cioè una campagna veloce. Questo perché non dobbiamo dare il tempo al nostro nemico, gli Iceni, di riprendersi e di stabilizzarsi, ma soprattutto di attaccarci nelle zone più esposte come Coria e la Cisalpina. Programma di oggi: andare a prendere l'Imonum per poi fare un'altra cosa successivamente che vi dirò più avanti. Poi andare a prendere Gergovia e ovviamente queste due le andiamo a catturare perché sono delle importanti città, degli importanti avamposti per penetrare poi all'interno di tutta la Gallia. Dobbiamo difenderci dalle lame di Balaktukadros, che è che come vedete è abbastanza agguerrito e le loro truppe hanno abbastanza esperienza, soprattutto questi lancieri. Anche la cavalleria non è messa malissimo ed è tra l'altro ha anche dei carri, sono abbastanza equilibrati come esercito, mi piace la composizione. È molto varia ma anche molto equilibrata, si adatta bene ai diversi tipi di eserciti. Noi non abbiamo una legione in grado di affrontarli perché teoricamente deve essere la legione ottava ispana, che doveva fondamentalmente fermare l'avanzata, ma quando abbiamo visto un esercito così grande abbiamo dovuto per forza richiamare le truppe da Coria. Queste truppe servivano per difendere tutta questa zona, in particolare Mediolanum e Coria, quindi il richiamo delle truppe ovviamente servono per arginare, diciamo, questa legione, però ovviamente ci lascia scoperti qua, quindi dobbiamo stare attenti. E ancora più attenti dobbiamo stare perché Octudrun ci hanno tolto, diciamo, l'amicizia. Dopo che sono stati, diciamo, creati e messi al potere da noi per controllare la zona nord, difenderci, fare proprio come uno stato cuscinetto, vediamo che ci hanno tolto dire tolto l'amicizia è un po' brutto, che sembra Facebook, però non sono più nostri alleati, perciò è un problema perché ci siamo persi tutto questo stato cuscinetto, non siamo in guerra con loro per ora, però insomma ragazzi, non si sa mai. Idem con patate per quanto riguarda Noreia, che è uno stato cuscinetto che avevamo creato noi già da tempo. Abbiamo sciolto i rapporti con loro e quindi vedete già la situazione potrebbe essere, al di là di Coria che me ne frega relativamente di perdere. Però ragazzi, la Cisalpina, che è importantissima per evitare che altri eserciti scendano nel cuore di Roma e proprio andando a prendere anche Roma, è ovvio che una legione minimo serve per difendere questa zona. E non ne abbiamo. Non ne abbiamo perché? Perché ovviamente alcune sono impegnate nella campagna a nord, ma le altre, come possiamo vedere, si stanno preparando per fare un attacco massivo all'Egitto. Ovviamente ragazzi, io allora vorrei farlo come avevo proposto contemporaneamente. Sicuramente ci sarà un momento in cui andranno in contemporanea le due guerre, però va preparata bene l'Egitto. Io non posso partire con queste legioni mezze andate. Vedete, questa sta recuperando, questa è svuotata praticamente, quindi ha bisogno di un recupero e l'unica pronta è questa, quindi non potevo partire con una legione e metà flotta quando il nemico ha due flotte potentissime che vediamo qua e chissà quante altre truppe ha a disposizione. Anzi, approfitto proprio per mandare la spia a fare un giro, perché dobbiamo perlustrare proprio tutto l'Egitto. Ricordiamo che l'Egitto è veramente grande. È vero che è tutto qua, tutte le zone importanti sono qua dell'Egitto e poi scendono da qui. Quindi ecco, sono tutte a un tiro di schioppo. Però sì, ok, va bene, l'attacco rapido, ma se noi incontriamo una barriera qua ci devastano. Soprattutto se vanno a prendere Macomades, ma anche Leptis Magna, ci tolgono poi il controllo di tutta questa regione, tutta questa zona costiera che insomma... Qui avevo adottato nei capitoli precedenti, andateli a vedere, la Divite Timpera. Però insomma, diciamo che la situazione non è delle migliori. Ho lasciato dei miei vassalli in giro proprio per aiutarmi. Vediamo se saranno utili. L'unica cosa che ho visto cambiare è l'atteggiamento di Siracusa nei miei confronti per il forte espansionismo che stiamo effettuando. Speriamo di non avere nemici in casa così vicini al cuore pulsante. Anche Atene non ci ama. E ricordiamo che quando entreremo in guerra con Pergamon e forse anche con l'Egitto, non mi ricordo, anche questo ne avevo parlato in uno scorso gameplay, ci tireremo contro anche Sparta. E qui ragazzi abbiamo solo una legione. Guardate qua Pergamon,
la sua potenza, le sue due eserciti già pronti nel territorio egiziano, e penso che stiano andando a nord, penso, ma non ne sono sicuro. Insomma, la situazione non è delle migliori. Tra l'altro ci servirebbe un'altra spia qua. Vediamo se abbiamo la possibilità di reclutare qualche agente. 3 su 3, 4 su 6. Potremmo reclutare un dignitario da mandare. Non è il massimo come spia, però vediamo il livello di Imperium e poi iniziamo la partita. Ah, vabbè, ci vuole ancora un bel po' per aumentare il nostro livello di Imperium. Sì. Tra l'altro meno 15 alla lealtà di tutti i partiti politici. Wow, ci sta spingendo verso quindi un impero. Wow. Questo penso che sia tribale, questo credo che sia, boh, vassallo, tipo, una roba del genere. Wow. Invece l'impero, questi purtroppo non li posso leggere con questa mod, però va bene. Già questo, più 5 alla lealtà di tutti i partiti politici, è ottimo. Aumenta la corruzione. Costi di transizione meno 30 all'ordine pubblico. Ragazzuoli, l'impero a un certo punto sarà obbligatorio il passaggio. Idealmente, storicamente, perché sapete che questa è una campagna storica, lo volevo fare dopo aver conquistato la Gallia, però così, non lo so, perché meno 30 è tosta, meno 30 è tosta. Meno 30 è tosta in tutte le province. Vediamo, ragazzi, vediamo, allora, proviamo ad arrivare prima di tutto a vincere le due guerre, poi dopo ne parliamo. Allora, io direi che iniziamo andando a fare una fine turno. Malvenuti ragazzi, come sempre, su Rome 2 Total War. Dove sono sbarcati? Non li ho visti. Porca miseria, dove sono sbarcati? Allora, banditismo in Macedonia, va bene. Dobbiamo andare a vedere subito dove cavolo è sbarcata quella legione, quell'esercito nemico. Dobbiamo andare subito a vedere dove è finito, perché non mi piace. Non mi piace. Intanto continuiamo la discesa. Le spese di guerra si fanno sentire. Continuiamo purtroppo la discesa. Allora, vorrei vedere su Limonium, però io a questo punto... Dove sono? Ah, eccoli qua. Si sono barricati qua. Dove vogliono andare? In questa direzione. Eh no, li devo fermare. Allora, vado... Spero non scavalchino. Spero non scavalchino. Allora, vado a posizionare a questo punto qui la mia legione. O che sia una trappola. Però io non posso affrontarli con questo misero esercito qua, ragazzi. Cioè, non posso. Non posso, non ho uomini al centro, non ho uomini... Cioè, non... Allora, potrei andare qua al ponte per controllare il loro passaggio, ed è quello che farò. Qui continuo a reclutare uomini. Teoricamente qua non dovrebbero passare perché io, esatto, occupo tutta questa zona, però, boh. Intanto è inverno, abbiamo scelto forse delle tempistiche di attacco che non sono proprio l'ideale, però va bene, ormai è andata. Ok, la spia ci ha fatto vedere che qui non c'è nulla, questi continuano a crescere, il che è un problema, un problemone. Andiamo all'attacco e prendiamoci questo insediamento, non sto neanche a combattere, oddio. Oddio. Oddio ragazzi. Non sto neanche a combatterla fino a un certo punto, perché qua mi dà il 70% di forze rimanenti. Troppo poche. Allora, la vado a combattere, ma non ve la faccio vedere probabilmente. Adesso vediamo. Se è bella come partita, come al solito ve la faccio vedere, altrimenti skippiamo direttamente sull'assalto. Perché ragazzi, il 70% di forze vuol dire che io perdo tantissimo di una legione e non ho la possibilità neanche di poterla farla reintegrare, poterla
portarla al massimo della sua forza in breve tempo. E io invece ho bisogno di legioni che siano forti, anche perché non so se i Liceni vorranno darmi la pace nel breve termine. In tutto questo mi sono dimenticato di andare a vedere dove ha sbarcato la legione avversaria. Va bene, va bene, va bene. Allora, niente nebbia. Asciutto sì. E vediamo com'è la situa. Bella. Siamo molto in posizione alta. Allora ragazzi, se è bella ve la faccio vedere, se no il video si taglia qua. Allora, andiamo a fare la disposizione delle truppe. In realtà secondo me sono già abbastanza sistemate. L'unica che forse vorrei sistemare è questa. Se riuscissi a portarla qua, mamma mia, sarebbe un tiro, sarebbe veramente una roba epica da fare. Allora, mettiamola qui, dai. Ok, poi vediamo. Sicuramente questa deve difendere loro. Facciamo un centro grosso, cioè importante nel senso di difesa, di unità. Poi facciamo i lati un po' più debolucci. Forse conviene fare così. Così. Tutto il tiro ce lo mettiamo dietro a sto giro, lo mettiamo. Dopo decidiamo che cosa fare. E la cavalleria l'ho già posizionata. Questi ho già posizionati. Cosa manca? Il generale. Quindi direi che siamo in buone mani così facendo. Peccato che non vedo più. Allora, scorporiamo la cavalleria in modo tale da poterci essere utili. Loro non dovrebbero avere la cavalleria. Questo mi dovrebbe dare un vantaggio enorme, enorme. Speriamo che l'IA non decida di attaccarci in una maniera ignorante. Speriamo. Speriamo. Ok, iniziamo la battaglia. Andiamo subitissimo a posizionarci a nord. Ecco che invece l'IA decide di fare di testa sua, maledetti, e darci noie. Voi ragazzi subito dovete posizionarvi, soprattutto con questi. Dai, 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 dai. C'è modo di farvi andare più veloci, no? Allora, questi ho paura che non arrivino in tempo, quindi andiamo a schierarli qua. Dai, dai, dai. Questi li tiriamo fuori a questo punto. Ok, mettiamoci subito in questa posizione. Dobbiamo recuperare, dobbiamo prendere vantaggio. Ok, loro li andiamo a fare un gruppo di selezione a parte. Sì. Ok, e andiamo subito a posizionarli il più velocemente possibile. Dai ragazzi. Allora, gli scorpioni dovrebbero andare qui, quindi questi li mettiamo in questa direzione. Gli lasciamo lo spazio necessario per tirare. Dai ragazzi, dovete tirare subito, subito. Mamma mia quanto sono lenti. Loro intanto salgono a fatica. Dai, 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 l'importante è che vi piazzate ragazzi. Dai, l'importante è che vi piazzate. Madonna, non state lì a mettervi in formazione. Dai, cavoli. Dove sono questi? Dai, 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 dai. Tirate, tirate. Qua non posso andare oltre con la cavalleria. Qua neanche. Allora, questi sono posizionati. Vai, spara, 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 spara. No, non ce la fanno. Porca miseria. Allora, a questo punto portiamoli indietro, allora. Niente, cambiamo strategia perché qua, ragazzi, vedete, non ci arriva il tiro. Non ci arriva, cioè inutile, inutile. Questi mi massacrano. Questi si occuperanno di questi qua. Voi fate il giro. C'è l'impatto. Subito. Subito contro. Spostatevi voi. Spostatevi. Oh, spostatevi. Forza legione. Questi si lanciano in avanti. Attenzione, ci stanno schiacciando. Siamo stati lenti, ragazzi. Siamo stati lenti. Attenzione anche a questi. Portiamoci un po' più indietro. Appena risaliranno la schermata gli bombardiamo. Attenzione, spostiamoci sul lato perché ho visto un buco.
Ok, affrontiamo questi. Perfetto, ricomponetevi. Ok. Ok, andiamo a prendere gli arcieri con la cavalleria. Forza. Vai, vai, vai. Sfruttiamo questa cavalleria che è il nostro unico vero vantaggio in questa battaglia, in questa partita. Ok, continuate a sparare frecce. Dai, forza ragazzi. Dai ragazzi, forza, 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 forza. Mamma mia quanto cavolo ci impiegate. Attenzione, questi chiudiamo. Ok, è andato via l'audio, ma ci dovremmo stare. Dai, dai, forza, schiacciateli. Ecco qua la cavalleria che interviene. Guardate qua come si sentono braccati. Non vi fermate al primo. Dividetevi, forza, forza. Guardate che già iniziano a scappare. Perfetto. Forza, ok, perfetto. Ok, la tattica romana. Non sono abituati a combattere contro i romani e iniziano a scappare. Ok, perfetto. Spostiamoci tutti verso di qua. Guardate qua, guardate qui che bello accerchiamento. Continuate a pressarli. Voi andate a prendere questi che sono scappati in massa e devono finire male. Qua abbiamo delle legioni isolate. Andiamo, interveniamo anche con questi. E dovremmo riuscire a snowballare adesso in qualche modo. Magari intervengo con la cavalleria. Cosa dite? Ah, queste tre cavallerie possono intervenire secondo me. E prendere da dietro questi potrebbe darci una grande mano. Ok, il generale instabile. Andiamo subito sulla figura del generale. Andiamo subito, diamo più mobilità a questi romani di attaccare. Ok, bene, stiamo snowballando. Portiamo avanti il generale che dà sicuramente una mano. Perfetto, si sentono completamente circondati. Ottimo, guardate. Vabbè, qua e qua. Forza, forza, scendete la collina e rincorreteli. Anche da dietro a questo punto arriva la cavalleria che darà poi il finale. Ce la siamo fagocitata queste truppe. Sarà che c'erano anche truppe cittadine, quindi terminiamo la battaglia. Va bene, dai, bellina, bellina. Ve la faccio vedere, anche durata poco, quindi ci sta. 96 perdite, ragazzi. Alla faccia del 30% del nostro esercito. Cioè il 30% di 1000 è 300, di 2600, di 2005 sarà 600 e qualcosina. E noi abbiamo perso 96 uomini. Cioè, rendetevi conto. E non è che ho fatto sta grande strategia, cioè, voglio dire. È che qua il computer si diverte a darci addosso. Godo. Dai, andiamo, asfaltiamoli. Allora, radiamo al suolo e radichiamo questi barbari da questa provincia. Finalmente adesso vediamo abbiamo una visione un po' più ampia del territorio. Buonissimo. Mi piacerebbe, ecco. Allora ragazzi, adesso andremo a prendere l'Imonum. Poi vi voglio dire qual è la mia strategia con le legioni. Qui intanto abbiamo liberato benissimo diciamo da un attacco partito con 2 legioni. Adesso, volendo, potremmo usare questa legione per attaccare Birakte e andare a chiudere, cioè spingere praticamente tutta questa zona, che qua siamo, diciamo, nel cuore del nostro impero. Spostare invece i punti di attrito verso nord. Tra l'altro, se io prendessi Birakte, poi loro potrebbero attaccarmi solo da queste zone. Poi in realtà non è vero, perché loro potrebbero benissimo discendere da qua e entrare qua sotto. Però questa è un'altra storia. Forse non avere una copertura qua non è una cosa buona, perché in realtà io davo per scontato di avere la loro visione, ma così non ce l'ho più. Quindi non è proprio bellissimo, ecco. Fatemi vedere dove ho i miei uomini. Qua, allora, scusate, le mie spie. Una qui. E ok, una qui. Dove sta? No, ma me la sono dimenticata questa. Mi sono dimenticato la spia. No, deve tornare su assolutamente. Cioè, ci serve questa spia qua, ragazzi. Ma questo è un errore, un errore di pianificazione. Mi sono dimenticato una legione. A proposito di dimenticarsi, loro dove sono sbarcati?
Allora, credo su queste coste, credo. Io spero, ragazzi, perché se c'è in giro una legione che non abbiamo visto, non abbiamo idea di dove sia, quello potrebbe essere un grave problema. Allora, andiamo intanto a costruire. Interessante, un'officina sarebbe interessante, però andiamo più sull'oro. Wow, l'oro. Ragazzi, questo è un ottimo colpo. Un ottimo colpo per noi. Allora, io quasi quasi gli darei una villa, però in realtà mi sembra un po' sprecata, non lo so. Mi sembra un po' sprecata. Potrei fare i campi di Marte. Ci potrebbe stare anche la cittadina. Oppure potrei andare sull'ordine pubblico. Allora, dai, siccome è un territorio di confine, andiamo sulla cittadina. Cioè, scusate, sul foro praticamente. E poi andiamo... questo è interessante, l'officina, eh. Non so se mi servirebbe. Però è interessante. È interessante. Facciamo che l'andiamo a fare più avanti. Nel caso la convertiamo più avanti. Qui facciamo una villa o una... scusate, sì, una villa o una cittadina. Allora, il commercio non è sviluppato in questa regione, quindi dovrei fare una villa. Ok. Direi che ci siamo. Ci avanzano 1700. Noi dobbiamo per forza andare ad attaccare questa cittadina. Non avremo purtroppo i fondi per andare a riparare anche l'Imonum. Però, vabbè ragazzi, non si può avere tutto nella vita. Perfetto. L'Imonum è isolata e l'andiamo subito ad attaccare. Qui sono ancora meno. Fatemi vedere. Allora, 79 vuol dire il 20% di 2359. Io direi di fare lo stesso giochino, perché io ho paura di perdere lo scorpione romano. Quindi ce l'andiamo a giocare e come sempre, se non va bene, cioè se non è bellina, la saltate, ve lo dico. Allora ragazzi, la battaglia è stata abbastanza easy, non credo ve la faccio vedere, nel senso che non ha niente di che. La andiamo a terminare. Vedremo poi in fase di editing se farvela vedere o meno, ma voi vedrete solo il risultato. 41 perdite ragazzi, praticamente niente. Ottimo, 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 altro che l'80%. Ok, perfetto. Abbiamo dato il ben servito. E anche un altro villaggio cade sotto la scure, romana. Quanto sarebbe? 4500, mamma mia. Niente, radiamo al suolo e occupiamolo e cancelliamo la loro cultura a questi territori. Benissimo. Adesso ho preso tutta la regione, sono contentissimo di questo. Purtroppo non posso fare la romanizzazione, se no l'andavo a fare alla grande. Ah, interessante questo. Agricoltura e commercio. Ah, interessante. Purtroppo qua adesso non posso sbloccare nulla. Quasi quasi. Guarda qua, guarda qua. Agricoltura derivata dal bestiame. Ah, queste zone sono delle zone agricole interessantissime. Ok, va bene. Speriamo dopo di non dover sprecare troppi soldi per per costruire edifici qua. Però non posso costruire proprio niente. 1600, mamma mia, perché costano così tanto le cose? Scusate, ma io nella costruzione meno 7 la ricchezza, meno 1 i tempi di costruzione, più 4 i servizi sanitari. È interessante quello. Però cavoli, non ho più nulla che mi abbatte i costi di costruzione. Vabbè. Attenzione, guerra dichiarata. Aspetta, aspetta, aspetta. Grandi. Cioè nel momento... Chi è che... Scusate, Cioè nel momento di loro massimo... questi gli hanno dichiarato guerra. Questi potrebbero diventare dei nostri alleati, ragazzi. Sono anche affidabili. Scusa, ma... Patto di non aggressione. E si faccia un'alleanza difensiva? No. Un'alleanza militare? No. Peccato, ragazzi. Peccato perché sarebbero interessanti questi, Tra l'altro sono alleati militari dei Suebi. Dei Suebi. Suebi che... vediamo nei nostri confronti. Ostili. Sono subdoli però, interessante. Sono... Fondamentalmente i Suebi sono i germanici. Probabilmente non andremo
quasi mai in conflitto con loro, se non forse per prendere questo lembo di terra qua. Devo vedere un attimo i confini di Roma più avanti, però forse può essere che anche non li attacchiamo neanche. Ok ragazzi, quindi obiettivo 1 preso, obiettivo 2 preso. E ora che abbiamo preso l'obiettivo 2 vi posso dire qual è la mia tattica. La mia tattica è che io ho bisogno di soldi, estremamente bisogno di soldi. Quindi potrei usare questa legione non tanto per andare a conquistare Senabum, ma per andare a razziarlo. Idem per Gergovia, cioè io devo andare a Birrakte e razziare l'insediamento, in modo tale da avere soldi per ricostruire queste due cittadine, anzi queste 3 città, che mi servono come basi per poter poi spingere con le legioni verso nord. Quindi il mio obiettivo sarà quello. Ovviamente ci sono ancora sti rompicoglioni in mezzo alle balle, però vabbè ragazzi, non si può avere tutto, non si può avere tutto. E soprattutto ragazzi anche per riuscire a finanziare l'Egitto, perché sì, io ok dico attacco l'Egitto, ma come lo attacco l'Egitto se non ho i soldi per creare le truppe? Quindi dobbiamo anche, è vero la votazione è vero, però forse sono stato un po' troppo audace io nel volervi proporre una votazione che a livello economico risulta essere difficile da fare. Vedremo ragazzi, vedremo. Allora spostiamoci in una zona, ok, di reintegro delle truppe. In realtà anche loro, io non li vedo reintegrare le truppe qua. Quindi forse devo portarli qui il prossimo giro. Boh, vediamo. Allora, intanto andiamo a scoprire un po' con la spia il nemico. Diciamo l'Egitto che truppe ha. Qua io non ne vedo. Allora, mandiamo in avanscoperta anche la nostra flotta. Tanto alla fine, finché non attacchiamo, pace e bene a tutti. Ok, non vediamo molto. Però qualcosina, noi ci manteniamo vicino alla costa, qualcosina, che dite? Qui andiamo, questa legione per attaccare deve essere per forza piena. Devo trovare i soldi, i fondi per riempire questa legione, perché non posso, cioè, una roba del genere non si vede, non si può. Non si può. Allora, l'unica cosa che posso fare effettivamente... Ah, peccato, volevo reclutare la cavalleria. Almeno la cavalleria. Niente, non ho i fondi per fare nulla. Mi sembra che sia aumentato tutto, mi sembra. Questa è già al massimo, ok, delle sue possibilità. Allora, andiamo a potenziare questa. E andiamo a potenziare... vediamo. Quanto è costato Ah, pochissimo, 150. Vabbè, allora... Qui manca una cavalleria, nel roster. Qui manca una cavalleria. Devo togliere qualche unità. Andiamo a potenziare tutto a questo punto. Dovrei... No, non ci sto dentro. Ok, così ce la faccio. Ne manca fuori una. Ah no, perché questa era già stata fatta. No, non era stata fatta. Va bene, raga, non c'è molto da fare. Mi servirebbe tutto. Qua potrei addirittura fare l'upgrade. Ragazzi, ci manca il denaro per fare tutto. Vabbè. Qua mi piacerebbe fare un editto, sarebbe veramente una figata. Almeno fare la romanizzazione, però... 3 hours later. non è che ho altre zone in realtà, dove posso togliere gli editti, no? Devo aspettare. Vabbè, dai, comunque, ragazzi, ci siamo presi una bella fettona, in termini di territorio. Siamo, non dico a metà, però forse sì, siamo a metà. Siamo a metà della Francia. Ma ragazzi, non pensate che sia finita così. Cioè, qua ce n'è da lavorare, ce ne sarà ancora tantissimo. Andiamo avanti, ci portiamo a vedere l'ultimo turno di questa campagna. Sono curioso di vedere l'esercito lì in mezzo alle balle, nei nostri territori, dove vuole andare. Se riesce a passare nella parte spagnola potrebbe essere un vero problema per me. Vediamo. Questi continuano a pattugliare il Mediterraneo. Ma secondo me quelle truppe lì piantate in mezzo così mi vogliono ricordare che
qualora io attaccassi loro, uno dei loro alleati, loro sbarcherebbero su una qualsiasi costa mia e potrebbero causarmi dei danni pesanti. Qui intanto continua la guerra fra di loro, ma noi non ce ne curiamo. Ok, priorità belliche. Allora, arruolamento della cavalleria, della fanteria o delle navi. Sarebbe interessante le navi, ragazzi. Sarebbe veramente interessante le navi. Perché di sicuro mi servirà una flotta potente. Ah, oddio, mi servono tutti e tre, ragazzi, in realtà. Cioè, non è che c'è uno... Forse però la cavalleria è quella che costa un po' di più. Ma... Allora, andrei a fare la marina, però per fare la marina adesso io ho appena spostato. Devo richiamarle. Dai, andiamo a fare la marina. Banditismo in Sicilia. Va bene, ok. Grado aumentato del generale, fatemi vedere. Ok, perfetto. Banditismo. Rivolta di schiavi imminente. Eh sì, perché è vero che noi abbiamo problemi di gestione di questo territorio, è vero. Questo dovrebbe essere un bel problema. Allora, e mo niente, richiamiamo, tanto comunque dobbiamo perdere un po' di tempo, richiamiamo la legione e portiamola un po' più verso il centro, tanto le altre due si devono riparare, quindi una deve... Ah, ok, si sta reintegrando, perfetto. Allora questa la possiamo portare, la lasciamo qua nell'oasi. Qua, dai. Fuori dalla città e aspetta gli ordini e si prepara, ok. Che bello sarebbe mettere il rinforzo. Andiamo a vedere un po'. Cioè, scusate, non è il rinforzo. Sarebbe bellissimo mettere... Ma io qua posso reclutare navi? Sì, navi che fanno schifo posso reclutare. Devo finire qua. Dicevo, sarebbe bellissimo mettere, come in EU4, il fatto che si mantiene una legione ferma, faccia esperienza man mano. Cioè l'addestramento, quindi, però sarebbe veramente bello. Questi sono stati costruiti... Ah, qua. Aspetta, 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 non corre. Allora, qui dobbiamo assolutamente fare questi... questi dobbiamo assolutamente fare... Ah, una torre non sarebbe male, una torre. Oppure una cittadina. Vabbè, allora, teniamoci un attimo sti soldi perché sì, io costruisco un bellissimo tutto, ma... Devo vedere. Tra l'altro con la bella stagione, col pettino. Allora, portiamo la spia qua, perché di sicuro è importante vedere. Ah, vedi, vedi. Allora, l'unica cosa è che devo passare nel loro territorio. E ovviamente loro... Vediamo, transito scusate, transito militare, non me lo danno. Tra l'altro sono sleali, quindi che cacchio me ne frega a me se sono sleali. Adesso non me lo danno. Ah, non ci arrivo, maledetti. Allora, mettiamoci qua. Meno 8. Vabbè. Ci oppure imboscata. Ah, fortifichiamoci vicino al ponte, dai, non facciamo le imboscate per ora. Le imboscate le posso fare nel territorio nemico, così. Allora, loro sono rimasti fermi. Ok. È l'occasione che stavamo aspettando, ragazzi. È l'occasione che stavamo aspettando. Allora. Così. E andiamo a colpirli. Perfetto, ragazzi, va bene, ok. Questa non la vado neanche a giocare perché... Oddio, potrebbe essere interessante da vedere, però la vittoria è schiacciante. Inoltre recupero velocemente. E poi in mezzo alla foresta. Non mi va di giocare in mezzo alla foresta, non si vede una mazza. Tra l'altro ho anche queste.
Sì, o anche questa in mezzo alla foresta. No, dai, giochiamola qua. Così la finiamo. Andiamo in modalità aggressione. E andiamo un po' più spediti. Ho perso un po' di cavalleria, ma praticamente niente. Sì, qualche qua la macchina d'assedio, ma niente di che. Lui non ne ha perse tantissime. Allora, mi servono soldi, quindi li andiamo a riscattare, a permettergli di riscattare le truppe. Però non gliela lasciamo passare liscia. E andiamo ancora all'attacco. Fatemi vedere. Allora, io andrei all'attacco con loro. Con loro. E va bene. Direi che qua... Che bello, gli ho venduto praticamente gli schiavi, cioè i catturati, no? E poi dopo però decido di porvi... Prima mi faccio dare l'oro e poi dopo alla fine li distruggo, prima che lo possano nascondere in giro per i territori. Purtroppo ho perso una cavalleria. Le cavallerie sono un po' finite malconce, purtroppo. Giocandola sicuramente avrei migliorato. Direi che liberiamo ancora. Perfetto, adesso ho un bel po' di denaro a disposizione per migliorarmi. Allora, sicuramente un po' di denaro deve essere speso per rifare la cavalleria. Ok, adesso via subito in Cisalpina. Ora che la città è sicura. Bah, non so neanche onestamente se prendere una cavalleria, perché forse mi converrebbe per bilanciare meglio avere una fanteria in più. Per la cavalleria alla fine servono solo le ali. Allora, andiamo a farci una cavalleria, però la andiamo a prendere nel turno successivo in modo tale da non usare questa provincia, il manpower di questa provincia, di questa regione, ma per usarlo, che lo useremo, verrà usato per la legione ispana. Perfetto. Ottimo. Ottimo. Ah, sta andando meglio del previsto, devo dire. Questi li portiamo qua. Allora, sono protetto, quindi essendo io protetto... Allora, a parte che appunto c'era il generale da migliorare. E andiamo a dargli il più 5%, più 10%, ottimo. Ma poi io qua vado in modalità imboscata. A questo punto io la farei anche qua, perché ho visto che consuma ugualmente uno di cibo, quindi non ho dei vantaggi effettivamente rispetto a una formazione all'altra. Qua sarebbe interessante da fare un po' di un miglioramento per prendere più denari, ma a questo punto io qualcosina lo investo, anche perché guardate come ci è aumentato il gettito finanziario. Oh, perfetto, questo è ottimo. Almeno 2 cavallerie le dobbiamo prendere, dai, dargliela questa legione qua, perché sennò non ha alcun senso. Le navi le facciamo al prossimo turno, quindi io direi risparmiamo un po' di denaro per il prossimo turno, a meno che cavoli, questo ci serve però. Qua io volevo fare un anfiteatro o una biblioteca. No, facciamo un anfiteatro. E niente, basta, allora è terminata così. Però qua va potenziata perché deve essere stabile questa regione, se no siamo punto che a capo, ragazzi. Va bene, dai, vi siete visti un turno in più. Dal prossimo decidiamo un po' quale strategia prendere. Fatemi sapere sotto nei commenti se avete una strategia vostra o se avete dei consigli da darmi. Io assolutamente rispondo sempre a tutti. Vi ringrazio di essere rimasti con me e noi ci vediamo alla prossima. Dai Roma!